Non c'è tra poco, non c'è una stella che ci assomiglia, che sia un'unica Perché niente è come me, e me insieme Perché male guardo te, e me insieme Siamo due respiri, che vivrano vicini Perché male e bene, tutto è come te, e me insieme Tecnicamente tu sei abbastanza debole, secondo me Sei una bella storia, bella storia Per me no Per me sì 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 Grazie a tutti.